Stiamo là alla scheda? Sì, 10 10, destra veloce, 100 Al ponte, 100 Sinistra ponte, 2 meno Tutta a sinistra, in destra 2 più Finale veloce, 100 Sinistra veloce, indosso leggera sinistra veloce, 200 Tutta a sinistra, in destra veloce, 200 Stai sinistra, in destra veloce, 100 Albero, sinistra, mezzo giro, 3 più più Finale corda, 3, vai In destra veloce, 50 Destra 3 più più, vai, finale corda, 100 Tutto a sinistra, in destra 3 più più Finale corda, 40 Sinistra, mezzo giro, 3 più, 120 Al rail, tornante destro, 2 più più Finale corda, veloce In molla, destra 3 più più In tornantone sinistro, 1 più più Finale, finale no Chiude, 150 Tutto a sinistra, in destra veloce In stai destro, taglia, sinistra veloce, 50 Rail, non chiudere Tornantone destro, 1 corda, più più, 100 Tutto, tutto a sinistra, destra veloce, 90 Tornantone sinistro, 1 più più Finale veloce, non chiudere In destra veloce, 100 Destra, mezzo giro, 2 più Finale corda, veloce no In sinistra, giro, 2 più più Vai, finale veloce, in destra veloce, 100 Albero tutta a destra, segui corda Sinistra 4 più più, 120 Taglia, sinistra veloce, 50 Destra, mezzo giro, 3 più, 120 Al bianco, Tornantone sinistro, 2 meno, lunga In, al muro Destra, giro, 3 più più Finale veloce, entra in molla, destra veloce Punta al muro, destra veloce, 200 Al cartello, stai sinistro, destra 4 più più Occhio, 50 Tornantone sinistro, 1 più più 50 Stai sinistro Destra veloce, 80 Tutto a destra, per sinistra veloce Segui corda, lunga, lunga, 120 Destra veloce Sul dosso, taglia, sinistra, 5 vai, 100 Al palo sinistro, destra, mezzo giro, 3 meno In segui corda, sinistra veloce In staccionata, destra Mezzo giro, 2, 20 Tornantone destro, 2, finale 1 più più In Taglia, sinistra veloce In taglia, destra veloce, 50 Sinistra, giro, 3 più, finale corda Vai, 80 Tutto, tutto sinistro, in destra veloce Finale corda, 6, 50 Occhio, sinistra, mezzo giro Corda, 3 meno In destra, mezzo giro, corda, 2 più 60 Tutto a destra, in segui corda Sinistra veloce, alta, 300 Stai sinistro Destra, mezzo giro, 4 meno Vai, alta vernacolo Sinistra, non chiudere, 3 più Vai, finale corda In destra, segui corda, 3 120 Al rosso Sinistra, mezzo giro, 2 più più Finale corda In segui corda, destra veloce 100 Stai sinistro, destra, mezzo giro, 3 più 30 Tornantone, sinistro, 2 meno Finale bordo, veloce 100 Tutto, tutto a destra In sinistra veloce 120 Taglia, sinistra veloce 300 a vista Fine muro Destra, mezzo giro, 2 più più 60 Sinistra, 2 più Mezzo giro, corda, finale veloce In destra, mezzo giro, 2 più più Finale veloce 200 Tutto a sinistra In destra, mezzo giro, 3 più più Vai, vai 120 Tutto a sinistra, destra, mezzo giro 4 più più 150 Tutto a sinistra, albero In destra, mezzo giro, 3 più più Vai, finale corda veloce 300 Dosso dritto, 80 Sinistra, mezzo giro, 3 più Finale corda E all'array, il tornantone Destro, 1 più più 50 Stai sinistro Destra, 3 meno Entra In sinistra, corda veloce In molla, rosso Sinistra, 3 più più Finale corda veloce In molla, per sinistra veloce 100 Tutto a sinistra Per destra, 4 più più Vai, 80 E tornantone Sinistro, 1 più più 2 meno In taglia, destra veloce In segui, corda Sinistra, veloce In tornantone Destro, 2 Finale, 1 più più 2 90 Casa Stai sinistro In destra, mezzo giro 2 più più In dedosso, centrale In sinistra, veloce 200 Lasso in cima Sinistra, 2 più più Finale, corda veloce 200 E stai sinistro In destra, veloce 100 E al palo rosso Destra, veloce 100 E sinistra, corda 2 più più Finale, corda In destra, mezzo giro 2 più Finale, corda veloce 400 Sinistra, gira 2 Finale, corda veloce 2 Finale, corda veloce 50 Destra, veloce 50 Destra, veloce 100 Stai sinistro In destra 5 Lunga 100 metri In molla Al verde Destra, veloce 180 E al verde Fine alberi Destra, gira 2 più più Finale, veloce 80 Stai tutto sinistra Destra, veloce 100 Sinistra Mezzo giro Corda 2 meno 2 meno In destra Mezzo giro 2 più 150 150 Sinistra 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 50 50 Destra 2 più più Mezzo giro Finale, corda veloce 80 Sinistra Gira 3 meno Lunga Finale, corda veloce 100 Taglia Sinistra 6 In segui In seguicorda In seguicorda In seguicorda Destra 3 più più 60 In seguicorda 100 100 Al rosso Destra 3 più Lunga Lunga Finale 3 200 Stai sinistro Indosso 2 più più 80 Bivio Sinistra 2 meno 150 Sinistra 2 meno 150 Peggio 13 Stai sinistro In destra 6 In rail Sinistra Mezzo giro 3 più più Finale, corda In destra 3 più Finale, corda veloce 100 Tutta a destra In sinistra Veloce Seguicorda 200 Rail Sinistra 3 più più Lunga Lunga 40 Sinistra Bianco Entra 3 meno In taglia Destra Veloce Ripeto In taglia Destra Veloce In taglia Sinistra Veloce 500 A pista Abbiamo Una destra 3 più Più Lunga 40 Finale 2 In Destra